Rieccoci, primo Sito e Pares, appuntamento del mercoledì, gruppo TV7, siamo in diretta sulla pagina Facebook, sono le 23:08, siamo rigorosamente in diretta, andiamo a leggere i messaggi che sono appena arrivati. Dennis mi ha detto che ne arrivano molti e quindi la trasmissione è interessante. La legislatura è di 5 anni, quella deve essere nel bene o nel male. Mi sembra che le 5 Stelle dicevano che dopo 2 mandati si va a casa. Dove sta la coerenza? Beniamino dice questo. Andiamo avanti. Ormai. Ovviamente deve ancora farlo in 2 anni. La Germania ha fatto per anni surplus commerciale sulle spalle degli altri paesi, soprattutto l'Italia. Angelina, parte vero anche questo. Andiamo avanti. Vergognoso come è stata gestita la scuola, i ragazzi sono stanchi di stare a casa, trovate delle soluzioni per far rientrare i ragazzi in classe e fatelo subito, non si può appena salgono i casi chiudere le scuole. Ragione. Lunedì partono. Lunedì ripartono, esatto. Il Movimento 5 Stelle aveva fatto le giravolte pur di rimanere sulle poltrone. Il recovery a cosa serve? Solo altro debito. E il PEP della BCE, volevate uscire dall'euro, ora vi siete rilevati in binario morto. Cusumano vuole rispondere a questo messaggio che riguarda il Movimento 5 Stelle? Noi portiamo avanti le nostre idee in Europa, sicuramente abbiamo avuto un'evoluzione in questo rispetto a quello che era all'inizio, ovvero come forza che si costituiva attorno alla figura di Beppe Grillo per poi arrivare all'interno di un Parlamento e quindi essere sottoposti ad altre regole. Oggi come oggi l'uscita dall'euro per l'Italia è un danno sicuramente economico enorme. L'Inghilterra è riuscita a farlo, diciamo, hanno fatto la loro parte, hanno anche loro le loro difficoltà, ma parliamo di 2 stati completamente diversi da un punto di vista economico. È chiaro che le modalità con cui siamo entrati nell'euro non mi piacciono tuttora perché abbiamo avuto sicuramente un impoverimento, l'impoverimento dovuto sia al cambio di moneta che anche alle politiche attuate poi in Italia. Bene, vedo collegato, e lo ringrazio visto l'orario, che è una persona davvero squisita e sempre disponibile, il direttore generale della sanità della Regione Veneto, il dottor Luciano For. Buonanotte, grazie direttore di essere con noi, lei è sempre molto disponibile e quindi lo ringrazio doppiamente. E leggo dei dati però che sono di oggi, dove danno ancora il Veneto, la regione che ha più contagiati, ha praticamente 62 morti ed è una regione che aspetta con ansia i vaccini. Ne sono arrivati credo 50.000, arriveranno oggi, domani mi aiuti. Ecco, partiamo dai vaccini. Lei cosa mi può dire in merito, direttore? Che una volta tanto i giornali dicono esattamente come stanno le cose, cioè non abbiamo vaccini. Noi siamo pronti a vaccinare, siamo nelle condizioni di consumare tutti i vaccini che ci vengono dati, purtroppo il vaccino non ce n'è, non ce ne arriva. E per dare un paragone vorrei dire che noi in questa situazione di fornitura faremo circa, se ci va bene, 200.000 casi al mese. Nel recentissimo passato, novembre e dicembre, abbiamo vaccinato 650.000 persone al mese per l'influenza. Quindi io sto parlando di cose molto reali. Di questo passo noi non vaccineremo la prima fascia delle 185.000 persone che sono gli operatori sanitari, gli ospiti, gli operatori dell'NSA, prima di metà febbraio, e da quel momento inizieremo gli ultra ottantenni. Quindi con questa tabella, che sono 360.000, con questa tabella di marcia la famosa, mitica immunità gregge è una chimera. O ci arrivano i vaccini o qui le cose non le possiamo basare sull'immunizzazione, dovremo basarle, e questo lo raccomando comunque anche in questa fase, su un rigoroso rispetto delle regole. Ricordo che a marzo, nella situazione attuale, eravamo in lockdown totale e forse bisogna pensarci.
Ecco, senta, in virtù di quello che sta dicendo, che reputo sia una cosa molto grave, ovviamente credo dipenda dai ragionamenti che abbiamo fatto in gran parte anche dalla politica, e poi mi spiegheranno i politici perché questi vaccini non arrivano se ci sono dei contratti in essere. Vedo però che la situazione nel Veneto è una situazione preoccupante. Oggi siamo la regione che ha avuto, come le dicevo, più ovviamente colpiti da questo maledetto virus, 62 morti, un mese terribile di morti. L'Europa in un ragionamento ha detto noi faremo 3 regioni addirittura rosso scuro, e il Veneto è tra queste. Mi sembra una regione che aveva lavorato in maniera straordinaria. Oggi siamo una regione che è la più colpita. Cosa sta succedendo, dottor Flor? Guardi, io inviterei l'Europa e chiunque altro a guardare seriamente i dati prima di parlare del Veneto, ma a guardarli seriamente. Ancora oggi in Europa e in Italia ci sono aree, nel nostro caso regioni, in altri casi aree geografiche, che hanno dei dati che sono molto peggiori di quelli del Veneto. Non c'è dubbio che nel corso del mese di novembre e dicembre il Veneto è stato investito duramente dall'epidemia, duramente. Credo che quello che ha detto poco fa il consigliere Boron sia assolutamente vero. C'è stato un momento in cui è innegabile che l'epidemia è salita velocemente, così come è calata velocemente nell'ultimo mese. Le conseguenze dell'epidemia le vediamo, i casi positivi, una settimana dopo i malati, 15 giorni dopo la rianimazione, un mese dopo vediamo i morti. Io credo che questa epidemia nella fase autunnale sia stata sottovalutata dalla popolazione, che non ha capito che serviva il comportamento come quello di marzo e di aprile, non l'abbiamo rispettato. Ma lì è stato lockdown nazionale, dire chiudiamo tutto. In quel periodo lì avevano chiuso tutto. Certo. Vorrei anche sfatare il tema della regione che ha influito o ha influenzato la classificazione, e una volta per tutte vorrei spazzar via il dubbio sul fatto che siano state le capacità del servizio sanitario a condizionare l'andamento della classificazione della regione. Il servizio sanitario ha dato una risposta sanitaria ai casi di malattia e non ha in alcun modo influenzato le decisioni politiche, in alcun modo. Noi trasmettiamo i dati dell'epidemia quotidianamente e settimanalmente agli organismi preposti alle valutazioni, che hanno fatto le valutazioni e che continuano a fare le valutazioni, che sono sempre state rispettate. Però, se mi consente, io credo che in questa fase non sia il momento di cercare meriti o colpe, sia il momento di cercare tutti insieme responsabilità, sia il momento di cercare tutti insieme solidarietà rispetto a situazioni critiche e forse essere anche costruttivi rispetto alle decisioni che chi deve prende anche con delicatezza e con sofferenza. Guardi che non è bello per nessuno chiudere scuole. Certo. Senta, non è bello per nessuno chiudere i ristoranti o chiudere attività, ma dobbiamo renderci conto che noi siamo oggi nella situazione in cui eravamo il 28 marzo. Oggi parliamo di riaprire. È complicata, Parliamo di riaprire. In quel momento parlavamo di chiudere. Allora, senza un comportamento rispettoso da parte di tutti, noi non costruiremo un futuro più tranquillo rispetto all'epidemia per la nostra società. Quindi bisogna stare molto attenti. Senta, direttore Flor, le terapie intensive in questi giorni, ho parlato con i vari responsabili, si stanno un po' liberando, ci sono dei letti liberi, per fortuna mi auguro che arrivino sempre più liberi. Lunedì però riapriranno le scuole, i vaccini chissà quando mai arriveranno. Come si può andare incontro a questo momento difficile dove
riapriranno le scuole, ci sarà di nuovo assembramento e dove non arriveranno i vaccini nei tempi dovuti, lo Stato, la Regione ha delle idee come superare questo momento difficile per salvaguardare almeno una parte dell'economia? Guardi, io sono favorevole alla riapertura della scuola, io firmo la disposizione di riaprire l'attività ambulatoriale, perché dobbiamo cercare di dare anche risposte alle esigenze dei cittadini. Credo che la scuola sia un segnale importante che viene dato in questo momento, non dobbiamo abbassare la guardia. Lo dico anche perché in questo momento noi entriamo in una fase dell'epidemia con i nostri casi in continuo calo. Siamo in calo dal 1° gennaio. Alcune regioni molto vicine a noi sono purtroppo in crescita. In questa fase serve che tutte le componenti della società adottino comportamenti rispettosi. Poi la questione dei vaccini credo non meriti neanche commento, è una situazione imbarazzante. Io le dico con certezza i vaccini che abbiamo ricevuto ieri, non sono in grado di dirle con certezza quanto e quando riceveremo la settimana prossima. Quindi parlare di campagna vaccinale oggi mi pare un po' difficile. È preoccupante, non so, avete qualcosa, credo che quello che sta dicendo il direttore Flor sia quantomeno preoccupante. Noi siamo andati anche a intervistare i dirigenti della FIDE, ha detto che per fare un vaccino ci vogliono un paio d'anni, dunque non si può costruire dall'oggi al domani, quindi davvero è preoccupante, direttore, la situazione. Posso Certo. solo per dire al direttore innanzitutto che condivido pienamente la scelta di aprire gli ambulatori e anche l'attività richiesta da tanti colleghi di Intramenia, che non è favorire l'attività privata ai ricchi e dare un'opportunità ai cittadini, e quindi ha fatto un'ottima scelta, che questo comunque snellirà sicuramente le liste di attesa. Sui vaccini però volevo un chiarimento in più, perché è vero quello che dice lei, direttore, però è anche vero che sembra che dovrebbero ritornare le dosi previste nelle prossime settimane, almeno della Pfizer, e una parte di quelle di AstraZeneca, se viene approvata per fine mese, cioè in questi giorni, insomma. Guardi, la scelta è una scelta ponderata e comunque che terremo sotto stretto monitoraggio in base all'andamento dell'epidemia. Sulla scorta dei vaccini le faccio subito due numeri. Noi dobbiamo vaccinare in prima battuta, la prima fascia, 185.000 persone, che sono il personale del servizio sanitario, pubblico, privato, ospedaliero, territoriale, le professioni, le classi a rischio, gli ospiti, gli operatori delle case di riposo, le strutture territoriali per non autosufficienti e per il disagio di ogni tipo, no? Non autosufficienti e situazioni di deficit. Queste sono 185.000 persone. Poi abbiamo 380.000 persone ultra ottantenni. Allora si fa presto a capire che 360 più 180 fa 540. A 40.000 dosi a settimana noi impieghiamo 12 settimane. Questi sono i tempi. Quindi fra 3 mesi non avremo ancora chiuso questa fase. Allora si capisce che ci sono molte categorie che reclamano il vaccino, ma noi non abbiamo certezza di fornitura. Ma mi scusi, dottor Flor, abbiamo certezza nei tempi e nelle quantità. Quindi mi lasci dire, siamo molto a disagio su questa situazione. Ecco. E quando dico disagio è quasi un eufemismo. Ecco, appunto per questo, direttore Flor, questo vuol dire che siccome bisogna vaccinare il 70% della popolazione per avere la famosa immunità di gregge, vuol dire che tutto quest'anno noi dovremo ancora convivere con questo purtroppo maledetto virus e avere un comportamento dei protocolli corretti per non aumentare quello che abbiamo vissuto in questo periodo? Le dico solo, non possiamo abbassare la guardia
vaccino o non vaccino non possiamo abbassare la guardia. Il vaccino ci darebbe un po' di respiro, un po' di sollievo, pensando alle stagioni che devono venire. In questa fase noi comunque teniamo sotto massima attenzione qualsiasi variazione, l'andamento della malattia. Certo, avessimo 1 milione di vaccini, il panorama cambia completamente. Certo. È preoccupato, dottor Flor, direttore Flor, è preoccupato? Preoccupato. Ero più preoccupato il 31 dicembre che oggi. Oggi abbiamo 1000 malati ricoverati in meno. Il 31 dicembre avevamo 400 persone in rianimazione, oggi ne abbiamo 250, quindi mi viene da dire sono meno preoccupato. Le altre attività ospedaliere funzionano? Le altre attività ospedaliere, gli interventi che purtroppo erano stati bloccati in certi reparti hanno ripreso la loro normale attività oppure sono ancora lì per lì? No, abbiamo ancora tanti malati, abbiamo ancora un impegno importante per assistere i malati coronavirus. Abbiamo sicuramente allentato un pochino la pressione. Però è ancora importante, abbiamo ancora un bel impegno. La normalità in questo momento non siamo come eravamo in agosto o settembre, siamo come eravamo a novembre. Certo, quindi abbiamo ancora strada da fare. Bisato vuole fare una domanda, poi... Sì, una considerazione e una domanda. Ringrazio per il grande lavoro fatto. Alla luce della considerazione che un po' sappiamo tutti che dopo dei blocchi producono, dopo 15 giorni la riduzione delle terapie intensive, dopo un mese il numero dei morti, ha detto, se ho intuito bene. Non era il caso, ma so che poi la risposta sarà che doveva prendere la decisione l'ambito politico in Regione del Veneto, anticipare di 15 giorni le chiusure che poi ci sono state con il periodo natalizio? Perché quello avrebbe poi prodotto agli inizi di gennaio un periodo sicuramente migliore di quello che fortunatamente stiamo vivendo e probabilmente una presunta apertura come c'è stata in altre regioni. Considerazione, mi rendo conto che non so se può darmi lei una risposta, però io sono convinto che con una chiusura, così come era stata richiesta, anticipata di 15 giorni, sostanziale, un arancio e non il giallo plus o colori tenui, avremmo avuto come conseguenza quello che è successo. Non le do la risposta che si aspettava, però la risposta gliela do. Allora, ci sono dei fatti che non sono né spiegabili né spiegati dagli innumerevoli esperti che si succedono in televisioni e giornali. E pongo subito 2 o 3 situazioni. Il Veneto, provincia che vai, situazione che trovi. E nessuno dà una spiegazione. La provincia di Vicenza, che è in mezzo a Padova e Verona, ha un andamento diverso della malattia. La provincia di Rovigo è inspiegabilmente poco colpita. Ci sono differenze di incidenza, di gravità della malattia che è testimoniata dai dati delle rianimazioni. E questo è all'interno del Veneto. Abbiamo una regione confinante con noi che si chiama Emilia-Romagna, che ha un servizio sanitario, credo, buono, molto simile al nostro, pace. Ad un certo punto era nella nostra stessa identica situazione, si è fatta 3 settimane di chiusura, oggi ha più malati di noi, più ricoverati di noi, ai malati in crescita noi li abbiamo in calo. Allora, che cosa sarebbe successo? Io credo non sono in grado di dirlo e non sono in grado di spiegarlo. Indiscutibile che la chiusura è uno strumento potente per arginare l'epidemia. Indiscutibile. Cusumano. Sì, sono convinto anch'io che la chiusura, come diceva il dottor Flor, direttore, intanto complimenti per l'incarico. L'ultima volta ci siamo visti in commissione a Padova per la discussione appunto del nuovo polo ospedaliero del comune di Padova, di cui tutto il Veneto ha bisogno comunque.
Al di là di questo, io avrei una domanda da porle, nel senso, se il Veneto avesse tutte le dosi vaccinali, diciamo, di cui necessita, visto anche l'impegno che stiamo mettendo, io in primis insomma condivido molto il lavoro fatto da Giordani per l'utilizzo del polo fieristico come centro vaccinale che potrà essere utilizzato più avanti, e credo che tutti i grandi comuni o comunque le strutture che si possono utilizzare verranno impiegate, però giustamente se le dosi continuano ad arrivare così a rilento il processo, voglio dire, sarà ancora più lungo. Ma nel caso in cui arrivassero l'ipotetico numero di dosi di cui la Regione ha bisogno, con gli strumenti che la sanità veneta oggi ha in mano, quanto potenzialmente, secondo lei, ovviamente è difficile fare una stima precisa, ci metterebbe a dare la copertura di cui il Veneto ha bisogno per essere più in sicurezza rispetto ad ora? È chiaro che non è che il vaccino dall'oggi al domani salva tutti, però potrebbe dare una mano importante. Lo dico subito, se noi avessimo 1 milione di dosi di vaccino al mese garantito che le somministriamo, lo dico perché abbiamo fatto 650.000 dosi al mese per l'influenza senza straordinarie punti vaccino, le unità speciali, le previsioni particolari, le task force, non abbiamo avuto niente. È passata completamente sotto silenzio la campagna vaccinale per l'influenza e ci sono dati di novembre e dicembre, 1.350.000 dosi somministrate alla popolazione. Quindi le dico che con il surplus di sforzo che stiamo mettendo in campo credo che potremo fare 1 milione di vaccini al mese, ma anche 500.000 al mese sarebbero sufficienti, perché io credo che potremo cominciare a stare abbastanza tranquilli quando abbiamo vaccinato 1,5 milioni, 2 milioni di persone. Il piano complessivo prevederebbe 4 milioni, ricordo però che essendo esclusi dalla vaccinazione le persone sotto i 16 anni e avendo un'adesione dell'80%, io credo che quando avremo vaccinato 2 milioni cominceremo a respirare, però saremo in grado tranquillamente di fare 3 milioni e mezzo ed eventualmente anche 4 se noi li avessimo prima dell'autunno. Ecco, speriamo che arrivino questi vaccini, mi sembra di capire. Bisogna che la politica qui si faccia sentire, perché è assurdo che i vaccini non arrivino. Direttore Fort, la ringrazio, la saluto, le auguro buonanotte, grazie come sempre della sua disponibilità. Prego, buonanotte a tutti. Grazie a voi. Abbiamo sempre anche il rappresentante della CGA, il segretario generale Mason, che ha ascoltato. Mason, cosa pensa di questa problematica, che questi benedetti vaccini fanno fatica ad arrivare e difficilmente arriveranno? Da come ha parlato il direttore Fort mi sembra... ma che vi siete fatti un'idea da quanto ha detto il direttore Fort? Perché io l'ho visto molto preoccupato e quindi... Sì, no, ma dati reali, mica da raccontato bugie. E quindi sono molto preoccupato anch'io, ho visto preoccupato lui, sono preoccupato. Vuol dire che Un'altra chiusura, Sir. Intanto va ringraziato per la chiarezza con cui ha parlato, senza reticenze, e ha detto chiaro numeri, fatti e anche, come dire, stati d'animo di chi ha in mano la gestione. È stato chiarissimo. Chiarissimo, e bisogna dargli atto, e quindi va ringraziato, sicuramente. Seconda osservazione molto semplice. Flor ha sottolineato ancora una volta che l'aspetto, come dire, sanitario è un aspetto che è ormai nel bene e nel male, con gli aspetti positivi e negativi, è sotto controllo. Per sotto controllo intendo dire che si conosce, si sa e non c'è un futuro nero davanti. Due, ha invece richiamato, e quindi le responsabilità di chi deve decidere, di chi deve acquistare. Un attimo però, mi scusi, la interrompo un secondo, dottor Mason, ma ha anche detto che il virus ha dei comportamenti che non sono prevedibili e che non si è in grado, quindi con tutti, diciamo, i sistemi che sono stati messi in piedi, non ci si riesce a spiegare determinati contagi che ci sono stati. Ha portato proprio l'esempio dell'Emilia Romagna, quindi anche una programmazione in questo senso non è facile. Se guardiamo la Germania sta in lockdown totale, per esempio.
Prego, scusi se l'ho interrotto. E lo confermo. La cosa che mi preoccupa invece è, come dire, la parte dell'economia, cioè anche, come dire, ipotizzare un lockdown forte come è stato fatto nei mesi di marzo-aprile in Italia vuol dire nel nostro caso uccidere l'economia. Ma attenti, perché dico uccidere l'economia. Non sto dicendo se serve il lockdown non lo si deve fare, lo si faccia, ma attenti, ha ragione il consigliere Boron prima, dobbiamo passare dalla logica dei ristori alla logica degli indennizi. Ed è vero che qualcosa è stato fatto, è innegabile, sarebbe fuorviante dare un giudizio diverso, ma dobbiamo essere coscienti che noi abbiamo imboccato, il governo ha imboccato delle strade che non deve più percorrere. Porto solo un esempio. Quando hanno detto eroghiamo con il ristoro 1, ristoro 2, siamo al quinto ormai ristoro. Bene, quando ha detto ristoriamo, stiamo anche cassa integrazione, ha chiamato in campo l'INPS. Beh, se un governo ha il coraggio deve dire l'INPS non lo chiamo più in campo, perché quello che ha provocato e sta provocando ancora. Signori, guardate che è una cosa inaccettabile, non ci rendiamo conto di cosa significa probabilmente. 2, ha chiamato in causa le banche, ma sappiamo cosa abbiamo fatto? Abbiamo fatto un boomerang eccezionale. Vedrete cosa succede purtroppo. Non è possibile continuare con questi due soggetti a erogare gli indennizi dovuti. Ha chiamato in campo l'Agenzia delle Entrate. Guardate che è l'unica, l'Agenzia delle Entrate, passatemi il termine, la più odiata, lo dico con ironia e con simpatia, la più odiata dagli italiani perché riscuote le tasse. Bene, questa ha saputo funzionare, ha saputo sui conti correnti accreditare i soldi. Bene, abbiamo imparato questo, non ripetiamo più lo stesso errore. Secondo, e chiudo direttore, e tiro in campo il cashback. Ma com'è possibile con questa pandemia mettere in campo 5 miliardi, per la verità 4,9, 5 miliardi di euro nel 2020, 2021 e 2022 per una lotteria per ristorare chi usa le carte di credito, che peraltro sono persone che già le usavano prima, e sappiamo tutti dove vanno. Titolo di studio elevato, condizione economica più alta e nord. Queste sono le caratteristiche di chi usa la carta di credito, su cui andrà a concentrarsi il cashback. Ma pensando con questa di attaccare l'evasione fiscale. Ma lo ha detto l'Agenzia delle Entrate, l'ha detto l'altro giorno, il 2019, quindi non c'entra niente il Covid, rispetto al 2018 ha recuperato un 7% di evasione fiscale, che vuol dire qualcosa come 5 miliardi e mezzo, 6 miliardi di evasione fiscale. Cioè vuol dire che non è questo lo strumento. In più io non vado a immobilizzare o a dare 5 miliardi di euro a chi già li ha. Diamole ai ristoratori, diamoli a chi ha bisogno, diamoli a certe filiere. Questo è il punto. Questi sono gli errori che io imputo al governo. È stato chiaro, però ovviamente se trattiamo tutti gli errori che sono stati fatti, ovviamente dobbiamo stare qui tutta la notte. È un punto di vista che sia un errore, perché chi gli riceve i soldi indietro poi del cashback è anche contento, quindi guardiamo anche al cittadino. Ma ce ne sono che hanno più bisogno. Saluto, e i 7 miliardi di recupero sono sempre le politiche messe in piedi da questo governo. Concedo e ringrazio, grazie dottor Renato Masoni di essere stato con noi fino a quest'ora, è stato molto gentile, grazie. E a conclusione, perché io starei con voi anche tutta la notte, poi la regia si arrabbia. No, lei magari un po' meno, lei mi sta raccontando una bugia. Però ci sono le consultazioni, si stanno a Roma svolgendo le consultazioni. Ho chiesto a Deni se ha novità ovviamente da Roma, mi ha detto che non c'è nessuna novità attualmente, sono le 23:35. Cosa pensate accadrà domani, dopodomani ancora, rapidamente, Bisato, o cosa vi augurate accada? Le consultazioni sono iniziate oggi, proseguono domani e postdomani, ci sarà un incarico subito inizialmente a Conte e una verifica per capire se c'è una maggioranza parlamentare. E se non fosse così vorrebbe dire che addirittura viene rappresentato fisicamente che non c'è una maggioranza e quindi probabilmente prenderebbe corpo. Secondo lei?
secondo me alla fine servono tutte le gambe che sostenevano la maggioranza per continuare ad andare avanti, Anche spero con un progetto... Anche quelle di Pipitore, quindi? Sì, gioco forza anche quella. Anche le sue Pipitore? E lei cosa pensa, Pipitore? Io penso che, che un nuovo governo deve partire su basi... Ma non trovate un po' che sia stato vergognoso tutto quello che sta accadendo? Proprio uso la parola vergognoso, Ma direttore, Pipitore, lei senza dare colpa a nessuno. ha iniziato così e finisce con questa no, domanda. sì, Io lo capisco, però Perché fa un po' rabbia, dai. Le voglio dire che se c'è questa crisi, non è una crisi iniziata 15 giorni fa, è iniziata tanto tempo fa, è una crisi politica reale sulle cose da fare, non sulle simpatie o antipatie. Allora, per dire quello che succederà, secondo me, da quello che mi dicono gli esponenti della Viva a livello nazionale, è che noi proporremo, come abbiamo fatto al governo Conte e agli altri alleati di governo, delle cose da fare concrete, non dei nomi da fare. Se anche Conte su quelle cose, su una base diversa, è disponibile o eventualmente un altro nome, posso, Pipitore, si riferirà su un altro presidente. Posso amichevolmente provocarla, Pipitore, Siamo che lei qua. accetta? Ipotesi, il Movimento 5 Stelle, il PD rifanno il governo assieme a Italia Viva. Sì. Secondo lei quanti ministri avrà Italia Viva? Quanti ruoli importanti avrà? Allora, così detto tra me e lei solo, così mi dia un'idea. ma io penso che Italia Viva potrebbe avere gli stessi ministri. Quello che non si capisce è che se Italia Viva voleva mezzo ministro in più, un quarto di sottosegretario in più, lo avrebbe avuto, ma non è quello. No, ma secondo lei avrà gli stessi ministri? O non avrà non so se avrà gli stessi ministri. È evidente, La domanda è sbagliata. evidente che se cambia... Che tipo? Se cambia- Esatto, ma era scusi, era lo stesso direttore. che stavo facendo, era No, che tipo? Quanti e quali? Il Ministero, il Direttore, Ministero degli Esteri. innanzitutto, Insomma. se il Presidente della Repubblica, sulla base delle consultazioni, su quello che dice la Costituzione, deciderà di dare mandato a un Presidente del Consiglio, penso che raccoglierà tutte le istanze. Io le dico, quello che dirà Italia Viva dirà le cose che ho accennato prima, ho avuto il tempo di spiegare. Quindi si farà questo governo, secondo lei, così? Io penso che non ci sono alternative a fare il governo, perché a votare è sicuro che non ci si va, glielo spieghiamo agli elettori, nonostante parlo di elezioni, eccetera. Non si va. Non ci vanno nemmeno quelli della Lega. Però ho detto che L'unica potrebbe forse è la essere, Meloni, potrebbe forse. essere un governo Ecco. bianco, giallo, vero, ha cambiato i colori anche lì. Guarda, un io po', dico, noi staremo solo a un governo che C'è farà, Totti, il Presidente della Liguria, che sta mettendo... approfitti di questa grande opportunità per l'Italia per immaginare un paese di qua a 10-15 anni che vada oltre il pantano in cui siamo oggi. E le dico di più, voteremo contro quella cosa che ha detto prima il responsabile della CGA di Mestre, quella roba si chiama cashback, che sono 5 miliardi che sono stati buttati via e potevano essere Cusumano, cosa succederà domani, dopodomani, dopodomani ancora? In questo momento. Conte sempre Presidente del Consiglio, secondo lei così? Io mi auguro di sì, che sia sempre Conte, perché comunque è una figura che nel bene e nel male, secondo me, si è comportato con un atteggiamento anche nei confronti dei cittadini italiani, il suo modo di porsi molto serio e pacato, e abbiamo avuto altre esperienze in passato che non vado a ricordare. Detto questo, io spero veramente che ci sia un appoggio da parte anche sì dei parlamentari di Italia Viva. Mi piacerebbe non ci fosse Renzi in questa Domanda delegazione. prima di passare però ovviamente all'altra parte a tutti. Una No, domanda, non sarà possibile, una perché domanda... Renzi cercherà, ma che figura farà Renzi quando tornerà dentro? Cusumano, in conclusione, una domanda che faccio a voi tre, non a loro, perché poi vado ovviamente dalla parte dell'opposizione. Vabbè, Scusi, ma direttore, sa anche mi cosa lasci dicono. finire, Come fa a Pipitone? dire che voglio i deputati italiani non vogliono, è come dire che voglio No, i mi deputati lasci del PD finire. senza Zingaretto. È un i mio deputati sogno, del coso, sì, ma perché Pipitone, lei si Renzi scalda a mezzanotte. Pipitone, ha fatto un movimento se questa maggioranza ha i numeri, senza Pipitone, il suo Italia Viva, orario, lo dove lei si surriscalda a mezzanotte, No, da perché mezzanotte in voglio poi. dire, le cose che Cusumano, sta invece la mia leggendo domanda interne, prima di stupidaggini, passare da voglio dire, Boron ed scusa, Enoch è questa: se si rifarà il governo con Conte Presidente, con il PD, con Renzi, ma perché tutto sto casino? Lo chiede a Italia Viva, che sinceramente noi. tornerà, No, guardi, allora, se chiede le stesse cose che chiedeva prima, non cambierà direttore, niente. Se si fa lo stesso governo, come si dice, è evidente che Italia Viva non ci sarà e non ci sarà nemmeno Conte, su questo non c'è dubbio. O cambiano totalmente lo scenario
Sì, ma se gli uomini sono gli stessi, non potevano mettersi d'accordo prima. Ma il progetto deve essere totalmente diverso, direttore. Il progetto non potevano farlo prima invece che mettere in difficoltà. Ma Conte non l'ha voluto fare, Italia Viva, cioè Renzi gliel'ha detta a Conte e Conte invece di andare a parlare con Renzi, col PD e con tutti, ha preferito andare a parlare con la moglie di Mastella, con la segretaria di Berlusconi, pensando di continuare in questo modo. E invece l'Italia ha bisogno di un governo che sia utile al Paese, non a Conte. È dura, e a Casalino, e a Grillo, e a Casalino. Casalino è plurilaureato, è molto più esperto di comunicazione di tanti altri. Se uno ascolta Cusumano, prendetelo anche qui col beneficio di inventario, quello che ho sentito questa sera, va a finire che ovviamente cambieranno i programmi, se rimangono le stesse persone, quindi Movimento 5 Stelle, PD e Italia Viva, la maggioranza che ovviamente è stata eletta dal pubblico, dal popolo, mi domando perché non si poteva, non sto parlando con lei, parlo con chi di dovere, non si poteva mettere d'accordo prima se rimane tale e quale. E da cittadino dico, ma mi hanno preso in giro o no? Perché questa domanda a Cusumano un cittadino se la deve fare. Certo che se la deve fare, certo. Senza ombra di dubbio. Boron e Enoch Sorazzo. Cosa pensate che accadrà? So che voi volete andare al voto, sicuramente da quanto ha detto Pipitone non andrete al voto, dice Pipitone, io riferisco mi fa piacere, lo dico all'inizio, perché mi fa piacere che non sanno cosa fare, però si interessano cosa vuol fare la Lega, no? Cioè, il problema però... No, mi pare che sia comunicazione pubblica, ce l'ha detto Salvini che non vuole andare a votare. Cioè, no, ma voglio dire, mi fa piacere, insomma, che... Salvini ha detto che non si va al voto. Vabbè, ma voglio dire, il problema di chi è al governo e di chi ha il problema di fare un governo... Penso che debba guardare cosa succede a casa sua se vuole stare in piedi, perché pensare che il problema sia se Salvini o non Salvini vuole andare al voto... E quindi cosa accadrà, Fabrizio Boron? Io credo che non ci sia dubbio che la Lega chieda il voto e voglia andare al voto. Poi, se siamo realisti, l'ho detto fin dall'inizio, penso ci siano troppe motivazioni dentro quel Parlamento che porti il fatto che non ci siano i numeri per andare... Troppe motivazioni? Ma dai, parlamentari. Economico, ma nel momento in cui un Parlamento... interessi o economico? Perché qualcuno dice la poltrona. Nel momento in cui dentro al Parlamento ci sono partiti che perderebbero più della metà dei propri seggi, lei ha già dato la spiegazione perché credo non si vada al voto. Detto questo però il problema è se ci sarà il TER o non il TER di Conte. No. Io credo e mi auguro che non ci sia il Conte TER, ma solo per un motivo. Uno, perché vorrebbe dire, come ha detto lei, che hanno fatto una scenetta e hanno preso in giro tutti. Ma due, perché penso che il Presidente della Repubblica, che debba dare il più alto messaggio, no? Nei confronti non interni ma internazionali, di almeno punto di riferimento e di serietà, per fare un Conte TER vorrebbe dire dimostrare agli altri quello che ha detto lei, che è stata una sceneggiata, è stata una presa in giro, e pertanto secondo me il problema sarà porsi un governo alternativo, che non ho detto che sia istituzionale di larghe intese, potrebbe essere anche di una compagine loro, ma con un presidente diverso. E secondo lei? Ecco. Non posso sapere chi presidente. Secondo lei no, chi cambierà il presidente? Secondo lei? Secondo me sì, cioè, perfetto, secondo me, ma per dare un senso di serietà a quello che è successo, altrimenti secondo lei no, io temo che ancora una volta... Poi non è la soluzione di questo paese, non è la soluzione perché i problemi... Però temo anch'io che noi siamo per andare al voto, crediamo che il film già visto non va ripetuto nell'interesse degli italiani. Temo che purtroppo in verità ancora una volta si dimostrerà che il palazzo è distante dalla cittadinanza dei cittadini, dei problemi reali, e che atti di coraggio e soprattutto aver coerenza è un valore che probabilmente non troverà riscontro ancora una volta. Questo credo che però sia un passaggio molto delicato, noi crediamo che il Presidente della Repubblica ne tenga conto, perché un passaggio sbagliato di questo tipo, con queste caratteristiche, con questo gioco di poltrone di interessi, di parlamentari che possono rientrare o non rientrare eletti un'altra volta per un altro mandato, per il fatto che ci sia il taglio o non il taglio, ma che non interessa nulla con la vita reale, sia veramente una detonazione dentro la società, la cittadinanza, il popolo non lo capirebbe,
E credo che sarebbe la benzina proprio, ancora una volta, la benzina giusta per far non comprendere ai cittadini che cosa sta accadendo, e una benzina che potrebbe fare male al Paese. Io credo che Speriamo di no, in questo momento, bisogna essere realisti, non è uno scherzo. Il Presidente della Repubblica credo che pensiamo che abbia a cuore prima di tutto la coesione sociale, e il popolo ha bisogno di esprimersi. In questo momento non credo che potrebbe essere capita un gioco di potere. Ne faccio l'ultima parola, dove ho sforato di tantissimo di lei regista, però la faccio un tema di curiosità. Ma perché qui in Italia ogni volta c'è una legislatura, dura 5 anni, poi sta anche i cittadini? E in altri paesi, vedi Germania, no, sì, c'è un'alternativa, ma c'è sempre un leader. E qui in Italia in 5 anni che governa il centrodestra, che governa il centrosinistra, il popolo si arrabbia con uno, poi si arrabbia con l'altro. Perché i nostri politici governano male rispetto agli altri? Per quale motivo? Bisato, rapidamente. Guardi, anche qua... Le chiedo rapidità davvero. No, ma vede, la generalizzazione... cioè, potrei... No, racconto i fatti però. Ma è semplice anche da dare una risposta. In Israele, negli ultimi 4 anni, anche se sono il paese che sta vaccinando più di tutti, hanno fatto 4 crisi di governo e adesso vanno a votare. Anche in Spagna per dire, è il sistema generale che è in crisi. Sì, però vede... È in crisi perché, non essendoci più un'ideologia certa e chiara che ti metteva da una parte, qua è tutto liquido, però ti sposti da una parte e ti sposti dall'altra. La coerenza personale non è pagata. Se io rapporto e faccio un rapporto con l'elezione dei sindaci e voi siete 2 presenti, il vostro popolo vi ha eletto per 2 mandati, il massimo che poteva fare, e vuol dire che avete lavorato bene, il popolo ha rispettato il vostro lavoro. Non è per l'appartenenza, è per i risultati. E perché la maggior parte dei sindaci, la maggior parte ottiene questo risultato e la politica a Roma non lo ottiene? Però è un po' diverso. E questo sarebbe, Zaia è 3 mandati. Ma questo sarebbe il fatto per cui ci dovrebbe essere un'unità di intenti per scrivere le regole di base, che sono quelle delle elezioni, che sono quelle delle leggi elettorali, che non possono essere fatte sempre da chi esce per tentare di far sconfiggere chi entra. L'unica legge elettorale. L'ultima legge elettorale è stata fatta da Renzi, l'ultima legge elettorale, pensando di ovviamente conquistare la maggioranza, il 40%, e gli è tornata contro. Prima è stato uguale. È stato il Mattarellum, cioè la legge fatta da Mattarella, che ha consentito a Berlusconi di governare per tutto il mandato, e altri, poi c'è mi pare Prodi ed altri che era un ragionamento da fare. Quella legge l'ha cambiata col famoso Porcellum, Salvini. Quindi si vede che nessun partito è esento, ognuno quando arriva là pensa di fare la cosa. Basterebbe fare la legge come quella dei sindaci e risolvere il problema. Un ultimo passaggio, perché noi chiediamo il voto è proprio per questo, perché ci sia una larga maggioranza alle Camere, al Senato e alla Camera dei Deputati, cosa che anche questo possibile agglomerato non lo troverà mai. Scusa Enoch, è quello il secondo motivo per cui non ti mandano a votare? Certo, ma questo è proprio per cui, dal mio punto di vista, il cittadino non lo accetterà, non lo accetterò io, non lo accetteranno tanti, perché i problemi reali noi li viviamo tutti i giorni. Il problema è che con la legge elettorale attuale, se si va al voto e con i dati che sembra ci siano, il centrodestra prende la maggioranza assoluta, addirittura da poter cambiare la Costituzione. Attenzione, in alcuni casi. E questo significa, ma attenzione, che questo non deve essere un dato che spaventa, perché chi ha la maggioranza assoluta ha la maggioranza assoluta della responsabilità, e questa è una cosa, un principio che come lo puoi fare poi al referendum, chi ha la responsabilità se la prende e la porta fino in fondo, una maggioranza assoluta importante. Noi siamo pronti a prendersela, perché siamo pronti a prenderci la responsabilità. Saluto perché, caro Enoch, la regia siamo gente che lavora, si arrabbia, e domani avrei problemi anch'io perché ho già sforato di 20 minuti. Giustamente. Quindi ringrazio Luigi Alessandro Bisato del Partito Democratico, grazie di essere stato con noi, Antonino Pipitone di Italia Viva, grazie con noi. Poi ringrazio anche Giacomo Cusumano del Movimento 5 Stelle, Fabrizio Moron della Lega e Enoch Sorazzo di Fratelli d'Italia. Grazie Saluto mille a voi, Dennis in redazione.
Grazie anche da parte mia, una buona serata. Ovviamente chiediamo scusa a tutti i telespettatori che ci hanno scritto e purtroppo di cui non siamo riusciti a mandare i messaggi perché sono stati veramente tanti, insomma, questa sera noi, però come avete visto la trasmissione era ricca di contenuti, quindi ci scusiamo insomma per chi non ha trovato spazio. Puoi pure scrivere per correttezza e rispondere che è colpa di Pipitone, va bene, metti pure in fondo, diamo la colpa a lui, va bene. No, pensavo dicessi Boron. No, ho detto Pipitone. No, perché è vero, ogni volta che ci sei tu a questa trasmissione ci sono anch'io, vero? È una bella situazione. Grazie della collaborazione anche a Malika, grazie a Nicola e Claudio in regia. Domani alle 12:15 l'informazione di TV7, mi raccomando guardatela e che Dio ce la mandi buona. Buonanotte. Assolutamente. Arrivederci.